Buonasera, benvenuti alla TG Sicilia, vediamo i titoli del nostro giornale. Giorni di grande emergenza per la Sicilia, il cuore dei Monti Sicani devastato dal fuoco. A Palermo sale a 320 il numero degli incendi in 7 giorni. Vigili del fuoco impegnati giorno e notte. Aveva 59 anni Alessandro Marchi, il vigile del fuoco di Caltanissetta, morto per un malore mentre spegneva un rogo a San Cataldo. Cordoglio del presidente Mattarella e della premier Meloni. Sarà la Corte d'Assise di Caltanissetta a celebrare il processo per l'omicidio del sedicenne Giuseppe Di Dio, ucciso a colpi di pistola a Capizzi. Cambia il capo di imputazione per i 3 imputati accusati di omicidio volontario con l'aggravante dei futili motivi. Blitz antimafia a Petrosino, nel Trapanese, 12 arresti e 16 indagati per estorsioni, intimidazioni, danneggiamenti, armi e traffico di droga, perquisiti anche 9 minorenni. A San Cristoforo, blitz antidroga della polizia, in manette un pusher che aveva allestito una piazza di spaccio in una casa protetta da telecamere. Il comune aderisce intanto al percorso di giustizia riparativa. Le opere di Botero dialogano con i templi di Agrigento nella mostra L'incanto del mito, esposte sculture monumentali, dipinti e disegni dell'artista colombiano. Calcio, 3 nuovi arrivi per il Catania, ufficiali il portiere Rinaldi, il difensore Pagliai e il giovane attaccante Torre. Dal 27 squadra in ritiro a Norcia. Lo avete sentito dal nostro sommario in apertura, queste giornate di grande emergenza per la Sicilia a causa degli incendi. Al momento sembrerebbero tutti sotto controllo, soprattutto quelli del Palermitano, dove però sono stati devastati i Monti Sicani. Dicevamo, proprio a Palermo sono 320 gli incendi in 7 giorni, con i vigili del fuoco impegnati giorno e notte. Marco Gulla. L'emergenza sembra ormai alle spalle, restano però i danni, cenere, case distrutte e migliaia di ettari di vegetazione ridotti in fumo. Sono stati giorni di grande difficoltà per la Sicilia, messa a dura prova dall'emergenza incendi. 3 giorni di fuoco hanno devastato il cuore dei Monti Sicani, il bilancio è pesantissimo. Tra Bivona e Santo Stefano Quisquina sono andati in fumo circa 1000 ettari di boschi, terreni coltivati e oliveti. Gravissimi i danni per aziende agricole e allevamenti. Dopo giorni di interventi, i roghi sono stati domati e sono ora in corso le operazioni di bonifica per mettere in sicurezza le aree colpite. Anche a Palermo e provincia l'emergenza ha richiesto un enorme dispiegamento di forze. Tra il 16 e il 22 luglio i vigili del fuoco del comando provinciale hanno effettuato 320 interventi per incendi. Di questi 225 hanno riguardato roghi di boschi e sterpaglie. Le aree più colpite sono state Monreale, Palermo, Partinico, Carini, Belmonte Mezzagno, Castronovo di Sicilia e Misilmeri. In numerose zone i vigili del fuoco hanno lavorato senza sosta per contenere vasti fronti di fiamma ed evitare che l'incendio raggiungesse abitazioni e attività produttive. La Protezione Civile per domani su Palermo e provincia ha diramato l'allerta rossa per rischio incendi. Aveva 59 anni il capo reparto dei Vigili del Fuoco di Caltanissetta, morto per un improvviso malore mentre spegneva un rogo a San Cataldo. Arriva il cordoglio del presidente Mattarella. Intanto in ospedale è finito anche un secondo pompiere e 2 operatori della Protezione Civile invece sono rimasti intossicati nell'Agrigentino. Sentiamo Rita Cinardi. Vigili del Fuoco, buongiorno. Mentre il comando provinciale dei Vigili del Fuoco di Caltanissetta si risveglia nel giorno più difficile dopo una notte segnata dal dolore per la morte del caporeparto Alessandro Marchi, alla sala operativa continuano ad arrivare nuove richieste di intervento. Gli incendi non si fermano e neppure i Vigili del Fuoco. Marchi, 59 anni, ieri era il capoturno e avrebbe dovuto coordinare gli interventi della sala operativa, ma davanti al vasto incendio che minacciava le abitazioni incontrate a Mimiani e a San Cataldo ha deciso di raggiungere i colleghi sul campo per dare loro supporto. È lì che ha accusato il malore che le è costato la vita. È stato colto da un malore, il nostro stesso vicecomandante che erano insieme lo ha visto accasciarsi sentendosi male e quindi ha attivato immediatamente i soccorsi chiamando il 118 per poter immediatamente prestare le cure del caso anche con gli stessi colleghi che poi erano nelle immediate vicinanze. È da ieri che non dormiamo perché
piangiamo un collega e un amico. Tra l'altro un ragazzo affabile, buono di carattere e, come dire, che si spendeva per i colleghi, per i propri ragazzi del proprio turno. Mentre proseguono gli accertamenti sulle cause della morte, resta da capire se la procura aprirà un'inchiesta. I sindacati chiedono di fare piena luce sulle condizioni di lavoro dei vigili del fuoco, denunciando organici insufficienti e turni ritenuti non più sostenibili durante le emergenze incendi. Alla famiglia di Alessandro Marchi e all'intero corpo nazionale dei vigili del fuoco è arrivato anche il messaggio di cordoglio del Presidente della Repubblica Sergio Mattarella, che ha espresso vicinanza per la scomparsa del caporeparto morto mentre era impegnato nel suo servizio al paese. E anche la Premier Meloni esprime un messaggio di cordoglio. La scomparsa del caporeparto Alessandro Marchi ci addolora profondamente, scrive sui social il capo del governo. Ha perso la vita mentre svolgeva fino all'ultimo il proprio dovere con coraggio, dedizione e straordinario senso di responsabilità. Ai suoi familiari, ai colleghi, a tutto il corpo nazionale dei Vigili del Fuoco rivolgo il più sincero cordoglio e la mia vicinanza. E non si parla solo di incendi, ma si parla naturalmente anche di temperature roventi, nonostante questa prima tregua dal caldo, ma soltanto apparente, perché ci sono meno gradi, ma molta più umidità, soprattutto nella fascia costiera della Sicilia. Un po' di sollievo soltanto la sera nell'entroterra, ma da domenica attenzione, perché ritorna l'anticiclone con più di 40 gradi. Sentiamo Veronica Barbarino. L'estate 2026 si registra ad ora come tra le più torride degli ultimi 20 anni, ma dopo giornate caratterizzate da temperature elevate, notti difficili e un forte disagio causato dall'afa, è in atto in queste ore un cambiamento delle condizioni meteorologiche con l'arrivo di aria più fresca. Le correnti settentrionali meno calde infatti stanno determinando una diminuzione delle temperature, ma allo stesso tempo anche un decisivo aumento dei tassi di umidità. Il raffreddamento dell'isola non sarà immediatamente percepito ovunque allo stesso modo. Lungo le coste il calo dei valori termici sarà accompagnato da un decisivo aumento dell'umidità, con una sensazione di caldo afoso che continuerà a farsi sentire. Nelle aree interne dell'isola invece il caldo resterà prevalentemente torrido durante le ore centrali della giornata e bisognerà attendere la sera per un po' di refrigerio. Il cambiamento più decisivo dovrebbe arrivare nella giornata di venerdì. C'è un po' una brutta notizia, perché questo raffrescamento che sembrava abbastanza duraturo invece sarà incrinato da un ritorno di caldo che avremo tra le giornate di domenica e lunedì, quando l'anticiclone riprenderà vigore, anche se per un periodo breve di 1 o 2 giorni, quindi torneremo a temperature che arriveranno di nuovo a sfiorare, forse a superare i 40 gradi. Un cambio di scenario atteso da molti, ma purtroppo destinato ad avere una durata limitata. Godiamo quindi di questa breve parentesi di respiro, prima di un nuovo ritorno al grande caldo. E adesso la cronaca giudiziaria, parliamo della morte di Giuseppe Di Dio, il ragazzino di 16 anni che si trovava al bar a Capizzi assieme ai suoi amici ed è stato ucciso a colpi di pistola. 3 sono gli imputati e saranno processati con rito ordinario. Per la procura infatti torna l'aggravante dei futili motivi. Prossima udienza quindi in Corte d'Assise il 2 ottobre. Sentiamo Salvo Calasciura. Saranno processati con rito ordinario i 3 imputati per l'omicidio del 16enne Giuseppe Di Dio, ucciso a Capizzi lo scorso 1° novembre. Giacomo Frasconà, che esplose ai colpi di pistola tra una folla di giovanissimi, il padre Antonio e il fratello Mario, accusati in concorso per averlo accompagnato sul posto, saranno giudicati dalla Corte d'Assise di Caltanissetta. La Procura di Enna ha accolto infatti le richieste avanzate dai legali della famiglia della vittima, gli avvocati Nino Grippaldi e Giovanni Palermo, contestando l'aggravante dei motivi futili che di fatto esclude la possibilità di definire il procedimento con il rito abbreviato davanti al giudice per l'udienza preliminare. La decisione di oggi aggrava dunque il quadro accusatorio nei confronti dei 3. Per i familiari del 16enne si tratta di un passaggio fondamentale verso l'accertamento delle responsabilità. Sin dall'inizio hanno chiesto che fosse riconosciuta la massima
massima gravità dei fatti e applicata la pena più severa prevista dalla legge. Giuseppe Di Dio è stato ucciso lo scorso anno mentre si trovava con gli amici nel bar del suo paesino a Capizzi in provincia di Messina. Il ventenne Giacomo Frasconà ha aperto il fuoco sui giovani uccidendolo. In realtà l'obiettivo di Frasconà, accompagnato dal padre e dal fratello, era un altro, ma a pagare con la vita per quell'errore fu il ragazzino di 16 anni che neanche conosceva il suo assassino. La prossima udienza è stata fissata per il 2 ottobre. Il comune di Capizzi si è costituito parte civile. Il Tribunale del riesame di Catania ha accolto l'appello della Procura contro la decisione del GIP del 22 aprile che aveva revocato per cessazione delle esigenze cautelari gli arresti domiciliari a Giuseppe Castiglione. Il deputato autonomista dell'Assemblea regionale siciliana è stato rinviato a giudizio per voto di scambio politico-mafioso. Il provvedimento non è esecutivo perché è impugnabile davanti la Cassazione. Operazione antimafia a Petrosino in provincia di Trapani, 12 arresti e 16 indagati, 9 erano minorenni all'epoca dei fatti. Sentiamo Laura Spanò. La famiglia mafiosa di Petrosino, che aveva subito un duro colpo con l'operazione Esperia del settembre 2022, si era data da fare e con una serie di intimidazioni aveva fatto capire che niente era cambiato. Per far questo erano stati addirittura soldati dei minorenni oggi tra gli indagati. Sono 12 le misure cautelari in carcere eseguite dai carabinieri del comando provinciale di Trapani. I reati ipotizzati: associazione mafiosa, estorsione, intimidazione e danneggiamenti a seguito di incendio, porto d'armi da sparo, estorsione nella gestione di un alloggio popolare e traffico di droga. L'inchiesta prende in considerazione un lasso di tempo che va dal dicembre 2022 al febbraio 2024, periodo in cui per l'accusa si è ricostruita l'operatività dell'organizzazione mafiosa Cosa Nostra sul territorio di Petrosino e come il gruppo criminale attraverso metodi tipicamente mafiosi esercitasse il controllo del territorio con la forza dell'intimidazione e garantisse il sostentamento economico del sodalizio attraverso illecite attività criminali. Notificato anche l'invito a rendere interrogatorio preventivo nei confronti di altre 16 persone indagate per traffico di stupefacenti, possesso d'armi, ricettazione con l'aggravante in alcuni casi per avere commesso il fatto in connessione ad attività mafiose. Perquisizioni personali e locali sono state emesse dalla Procura per i minori di Palermo nei confronti di 9 indagati che all'epoca dei fatti loro contestati non erano ancora maggiorenni. E a Catania invece a San Cristoforo blitz antidroga della polizia in manette, un pusher che aveva allestito una piazza di spaccio in una casa protetta dalle telecamere. Sentiamo Marco Carli. Si erano attrezzati con un sofisticato sistema di videosorveglianza per proteggere spacciatori e clienti dall'arrivo delle forze dell'ordine, con videocamere per monitorare tutti i movimenti all'esterno. Ma nemmeno questo stratagemma ha impedito alla polizia di scoprire e smantellare una piazza di spaccio in una casa in via Juvara a Catania. Un blitz che ha portato all'arresto per detenzione di sostanze stupefacenti ai fini di spaccio di un 38enne con diversi precedenti. Gli agenti sono entrati in azione dopo aver notato diverse persone di loro conoscenza, di norma acquirenti di droga, vicino al vecchio stabile, fatiscente e con muri pericolanti, ma con un nuovo e grosso portone di ferro. Non appena i poliziotti si sono avvicinati per entrare, un uomo ha provato a sbarrargli l'accesso, ma è stato subito bloccato. Il pusher era riuscito nel frattempo a disfarsi di svariate dosi di cocaina e hashish tramite uno scarico realizzato appositamente per ostacolarne il recupero. Ciononostante, i poliziotti sono riusciti a sequestrare 22 grammi di hashish e 22 di crack. È stato trovato anche materiale per il confezionamento della droga, insieme ad alcuni bilancini utilizzati per pesare le singole dosi. Catania avvia il servizio di giustizia riparativa, presentato in municipio con i vertici del Tribunale e i rappresentanti degli avvocati del Foro Etneo. Pronta anche una nuova struttura a Montepo, allestita dal Comune in sinergia con il Tribunale. Ci dice tutto Luca Ciliberti. Catania aderisce al percorso di giustizia riparativa, un nuovo modello introdotto dalla riforma Cartabia che affianca il sistema di giustizia tradizionale con l'obiettivo di riparare il danno causato da un crimine attraverso il dialogo tra vittima, autore del reato e comunità con l'aiuto di un mediatore imparziale. La giustizia riparativa, laddove permette appunto il superamento del trauma e del conflitto per addivenire a un nuovo percorso di vita, significa superamento del lutto, significa superamento di quel trauma che ti ha portato a pensare che tutto quanto davanti a te sia buio e nero. E non dimentichiamo che questo è un percorso che dà risposte
importanti anche in tema di criminalità, perché come è stato rilevato in tutti i paesi esteri in cui l'istituto ha avuto una qualche applicazione, c'è stata una fortissima diminuzione della recidiva. La nuova struttura, collocata nel quartiere Montepo, in via Leonardo Vigo, è stata allestita dall'amministrazione comunale in sinergia con il Ministero della Giustizia. Il centro, accessibile e servito da mediatori esperti e qualificati, si rivolge all'intero territorio del distretto. La struttura è già in funzione dal 2 luglio, operativa dal Ministero, e ovviamente nei prossimi giorni sarà attivato pienamente. Saranno appunto al centro di Montepo e gli ex servizi sociali, dove ci saranno appunto i 6 mediatori e 2 assistenti sociali, proprio perché dobbiamo accompagnare i mediatori anche in questo percorso di rieducazione e riabilitazione della pena. I mediatori sono funzionali perché preparano il programma che poi dovrà essere il centro della risoluzione del problema, quindi i mediatori saranno quelli che incontreranno le parti e che utilizzeranno tutti gli strumenti per poter risolvere la problematica che è nata dal reato che è stato commesso. Sit-in davanti alla prefettura di Palermo dei lavoratori dei call center contro i sistemi di risposta automatica che sostituiscono l'operatore, con il rischio così di non far arrivare la richiesta del cliente appunto ad un operatore umano. Sentiamo Manlio Viola. L'intelligenza artificiale mette a rischio ben 7.000 posti di lavoro nel settore dei call center e Palermo e la Sicilia rischiano di pagare il prezzo più alto nel paese. Per questo da 10 giorni e fino al 27 luglio il settore delle telecomunicazioni è in sciopero. 2 ore di stop ad ogni fine turno per i full time, una per i part time, per chiedere al governo centrale di affrontare il problema. A Palermo oggi sit-in davanti alla prefettura. Noi siamo in sciopero in questo istante dal 13 di luglio al 27 luglio, tutti i lavoratori delle telecomunicazioni scioperano 1 ora a fine turno per quanto riguarda i part-time e 2 ore per quanto riguarda i full-time. Questo è un segnale importante che deve arrivare al governo. Di fatto le aziende hanno già adottato sistemi di risposta automatica che sostituiscono l'operatore del call center in molte circostanze, senza mai far arrivare la richiesta del cliente a un operatore umano. Aspettiamo che la prefettura intervenga sul governo centrale per sollecitare un tavolo di settore, perché questo tema dei call center che stanno subendo in maniera violenta l'impatto dell'intelligenza artificiale è un tema a cui non si può sottrarci di affrontare. Quindi noi pretendiamo che chi ci governa lo affronti con serietà. Un problema duplice, dicono i lavoratori: da un lato il rischio della perdita di posti di lavoro e dall'altro il rischio per gli utenti di non trovare risposta da parte di una macchina alle proprie richieste. A Caltagirone è inaugurato il nuovo pronto soccorso dell'ospedale Gravina. La nuova area di emergenza è dotata anche di una zona di osservazione breve intensiva. Sentiamo Salvo Cone. La nuova area dell'emergenza urgenza dell'ospedale Gravina di Caltagirone si sviluppa su una superficie di circa 2000 metri quadrati ed è dotata, oltre che di percorsi assistenziali separati, anche di una diagnostica dedicata, doppia sala emergenze, area di osservazione breve intensiva. Sono stati inoltre realizzati spazi dedicati al codice rosa e collegamenti diretti con il blocco operatorio e con la terapia intensiva e la radiologia. Tutte le aree e tutti i servizi sono state costruiti secondo il fabbisogno del paziente, il paziente non si muove, la struttura che gira attorno al paziente, e questo è in una logica innovativa. La rifunzionalizzazione del pronto soccorso assicura una più efficiente gestione dei percorsi assistenziali e una maggiore sicurezza per pazienti e operatori. Un pronto soccorso che non ha nulla da invidiare ed è sicuramente uno dei pochi esempi nel sud d'Italia che può offrire tecnologia, sensibilità ed alta professionalità. Il nuovo pronto soccorso dell'ospedale Gravina di Caltagirone segna un ulteriore passo in avanti nel percorso di sviluppo della rete sanitaria dell'ASP di Catania nel Calatino. Abbiamo il nuovo pronto soccorso con i nuovi servizi annessi che potenzierà i servizi di base di quello che è la risposta territoriale sanitaria che come governo abbiamo voluto mettere in campo qui nell'area di Caltagirone e in tutto il Calatino. L'investimento complessivo per la riqualificazione dell'area emergenza-urgenza è stata di poco meno di 10 milioni di euro.
C'è un'ultima ora a proposito di sanità, nulla osta definitivo da parte di Roma alla realizzazione del nuovo ospedale di Siracusa. Il via libera al finanziamento è arrivato con la sottoscrizione ufficiale dell'addendum all'accordo di programma da parte del Ministero dell'Economia e delle Finanze e della Regione Siciliana. Si tratta di un'opera del valore complessivo di oltre 400 milioni di euro a valere sui fondi del bilancio regionale, oltre a risorse nazionali destinate all'edilizia sanitaria. Un risultato eccellente che attendevamo da tempo, ha commentato l'assessore alla salute Marcello Caruso. Andiamo avanti invece adesso parlando della Valle dei Templi, che si trasforma in un museo a cielo aperto. Le opere di Botero dialogano con i templi di Agrigento nella mostra L'incanto del mito. Sentiamo Davide Sarda. Le forme inconfondibili di Fernando Botero arrivano nella Valle dei Templi. Tra Villa Aurea e il Parco Archeologico apre L'incanto del mito, la grande mostra dedicata al maestro colombiano scomparso nel 2023. Esposte 25 opere tra sculture monumentali, dipinti e disegni che dialogano con la bellezza dell'antica Akragas. Un percorso che unisce arte contemporanea e classicità, trasformando il sito archeologico in uno scenario unico. È un viaggio nel segmento più umano di Botero, che racconta la fase ultima della sua esperienza terrena e che si racconta con delle opere che sono di straordinario impatto emotivo. La mostra resterà aperta fino al 31 ottobre e rappresenta uno degli appuntamenti culturali più importanti dell'estate siciliana. Prima di fare una pausa c'è una notizia che arriva dalla nostra redazione a Santa Croce Camerina. In provincia di Ragusa, incidente stradale mortale lungo la Vittoria, Santa Croce Camerina. 2 auto coinvolte nello schianto dove ha perso la vita una donna deceduta sul colpo. Si chiamava Aurora Puglisi, di 65 anni, che solitamente trascorreva le vacanze estive nel borgo marinaro di Punta Secca. Un'altra persona è rimasta gravemente ferita ed è stata trasferita nell'isoccorso all'ospedale Cannizzaro di Catania. Sul posto 2 ambulanze del 118, l'elisoccorso, carabinieri, polizia locale e vigili del fuoco. La strada per consentire i soccorsi ai rilievi è stata chiusa. Facciamo una pausa, ritorniamo tra poco con il calciomercato e con i nuovi acquisti del Catania. A tra poco. Seconda parte del nostro giornale, ancora bentornati, e adesso parliamo di calcio. Sono 3 i nuovi arrivi per il Catania, il portiere Rinaldi, il difensore Pagliai e il giovane attaccante Torre. Dal 27 la squadra andrà in ritiro a Norcia, ma sentiamo il servizio di Marco Carli. Tristi arrivi in casa Catania. A pochi giorni dalla partenza per Norcia e in attesa di sfoltire ulteriormente l'organico, i rossazzurri definiscono il gruppo da portare nel ritiro umbro. Organico di cui farà parte Filippo Rinaldi, che giovedì ha sostenuto le visite mediche e arriva in prestito con diritto di riscatto per il Catania e controriscatto per il Parma. Per il classe 2002, 3 stagioni in Serie C da primo portiere con Feralpi Salò, Olbia e Piacenza, oltre all'esordio col Montevarchi. Nell'ultima stagione anche una presenza in A per lui con il Parma a Napoli e una serie di parate decisive per blindare lo 0-0. Con Rinaldi e De Falco, Dini potrebbe lasciare, anche se alcune proposte arrivate non avrebbero soddisfatto il portiere. Al Catania anche Gabriele Pagliai, già in gruppo da lunedì, che lo conosce bene, che l'anno scorso ha disputato una buona stagione ad Ascoli, così come si è già aggregato Cristian Torre, l'altro arrivo in casa Catania, giovane promessa del 2007, esterno d'attacco nell'ultima stagione della primavera del Napoli. Prima ha giocato con le giovanili della Spalla, dotato di esso, tecnica e velocità. Un tris per il Catania. Ora c'è da sfoltire prima di operare altri innesti, il più vicino a lasciare Di Noia, diretto alla San Benedettese. Un'altra breve pausa, ritorniamo tra poco con gli ultimi aggiornamenti. Ancora in studio, prima di chiudere questa edizione c'è una notizia: nel mare di Salina un catamarano turistico con a bordo un gruppo di tedeschi ha investito un gommone sul quale si trovavano 2 ragazze italiane. Una delle ragazze ha riportato ferite lievi, mentre l'altra una ferita più grave ad una gamba. Con questa notizia ci fermiamo, grazie per averci seguito, a tutti voi un buon proseguimento di serata.
Entra nel mondo dell'informazione con l'app Sicilia Web. Resta sempre aggiornato con le news e le live in diretta.